Ok, ci fermiamo un attimo, c'è la promessa Un attimo e sono asciugato le live Ma che dice? Dice, ci vediamo fra poco Quando cazzo andai? Fammi di questo Abbiamo di nuovo qui a grande richiesta l'indiscusso maestro Il nostro Diego Barbato Allora me ne posso andare Musica maestro Musica maestro Musica maestro Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E a chi ha fatto questo remix Ciao Attilson, grande Che si è sposato mi hanno detto Si si è sposato con Jesse Pink Hanno avuto tre pinchini E non ci hanno invitato al matrimonio No in realtà mi sa che l'hanno fatto a porte chiuse Perché non lo so Comunque il titolo di questo pezzone Ovviamente si stava scherzando Attilson Ma ce lo vogliamo riguardare o no quel famosissimo video? Risposta ad Attilson on YouTube Comunque questo era I know you want sexy and kuduro Un triple mashup Realizzato appunto da Attilson